Bentrovati, in Italia ci sono davvero bambini e bambine che ancora oggi rischiano di non essere riconosciuti per quello che sono, ovvero figli di due madri, di entrambe le loro madri. Una sentenza importante, la sentenza 68 del 2025, la sentenza della Corte Costituzionale, ha stabilito un principio chiaro, ovvero che l'amore e la responsabilità condivise non possono essere negate, devono essere sancite e devono essere anche scritte. Eppure tra uffici pubblici non aggiornati, ostacoli burocratici, purtroppo ci sono ancora troppe famiglie che rischiano di sentirsi invisibili. Parliamo di questo, parliamo delle famiglie arcobaleno e lo facciamo con delle ospiti davvero graditissime. Saluto con grande affetto e abbraccio forte forte per mille motivi Egle Doria. Grazie. Buon pomeriggio Egle. Intanto attrice e poi componente del direttivo di Famiglie Arcobaleno Catania. Grazie per essere qua, grazie per essere sempre una voce che in questo caso ci aggiorna anche su quelli che possono essere gli ostacoli che le famiglie arcobaleno affrontano, nonostante qualche passo in avanti che si compie. Allora, ci sono delle ospiti in collegamento e a questo punto, a meno che io non abbia altri aggiornamenti dalla regia, saluto intanto l'ospite che vedo collegata, che è Maria Trinidad Canon. Buon pomeriggio Maria, che fa parte, una socia di Famiglie Arcobaleno di Catania. Fra poco avremo un altro collegamento molto importante con Marilena Grassadonia, che è certamente un personaggio molto noto, voce autorevole, ma anche e soprattutto, lo diciamo, coordinatrice delle politiche LGBT+ di Roma Capitale, proprio su incarico del sindaco. Ne parleremo con lei tra poco e adesso andiamo subito al dunque. Ho citato un articolo, anzi ho citato, scusami, una sentenza della Corte Costituzionale che rappresenta una pietra importante, no? Una sorta di passo in avanti rispetto a una certificazione vera e propria che poi afferisce soltanto ai diritti dei figli, delle famiglie omogenitoriali al femminile, perché poi per quelle al maschile purtroppo ancora l'orizzonte è davvero complicato. È cambiato veramente qualcosa da quella sentenza e cerchiamo di capire cosa dice quella sentenza. Intanto è cambiato per noi finalmente, dopo 20 anni di battaglie che sono state fatte da Famiglie Arcobaleno e dalla rete Lenford, che è la rete dell'avvocatura per i diritti LGBT. Ovviamente immaginate, avete visto quello che può essere stato per noi un momento di grande vittoria finalmente. Viene riconosciuto il diritto dei nostri figli al riconoscimento di entrambe le madri nel momento in cui c'è un consenso informato, quindi la PMA è stata effettuata all'estero, perché in Italia continua ovviamente ad essere vietata, però nel momento in cui è stata effettuata all'estero e c'è un consenso informato, automaticamente non ci possono più negare il diritto di riconoscere la nostra famiglia per quella che è, già nell'intenzione, perché quando si va all'estero per procreare si fa insieme, si parte insieme, quindi le due mamme sono sempre due mamme che decidono questo progetto genitoriale insieme e finalmente viene riconosciuto ai figli e alle figlie la presenza e il diritto di avere entrambe le mamme. Per i papà purtroppo invece il 2024 è stato un anno nefasto, perché la legge Varchi ha reso reato universale la gestazione per altri e chiaramente per poter diventare papà una coppia di uomini dovevano necessariamente ricorrere alla gestazione per altri. Allora, però, nonostante questo, ci sono dei problemi, che sono dei problemi che molte famiglie hanno dovuto affrontare. Io facevo riferimento nel cappello di nell'introduzione di questo nostro momento di oggi a questioni che riguardano la vita quotidiana, no? Servizi anagrafici, banche, uffici postali, laddove c'è da disbrigare una pratica che è relativa al figlio o la figlia di due madri, possono succedere le cose che sono capitate a Egle Doria, ma che sono anche capitate a Maria Trinidad Canon,
che a questo punto iniziamo proprio con la storia di Maria. Io Maria ti do del tu, ti chiedo di essere, ti chiedo di essere molto rapida in questo racconto per dare spazio ai racconti anche appunto di Egle e poi della nostra ospite in collegamento. Cosa ti è successo? Allora, faccio una sintesi. La problematica è che quando noi, o a me per esempio, mi sono dovuta dirigere o al comune per fare la carta d'identità elettronica o al rinnovo del passaporto, ci troviamo con delle persone in completa disinformazione. Non sanno cosa fare, anche se ci sono le leggi, ci sono i decreti. Loro la risposta che danno è la prima volta che mi succede, non so cosa fare. Quello comporta che noi dobbiamo andare 10 volte al comune, chiedere permessi di lavoro, e sbrigare noi le cose e spiegare noi al personale come sono le cose. È un tramite che può durare un giorno, 2 giorni, per noi è un mese, 2 mesi. Certo. Senza togliere la volontà delle persone, l'educazione, che sono gentili, eccetera, però non sono per niente competenti né aggiornati sulle situazioni. Ecco, ma puoi dirci in dettaglio, in pratica, un fatto che è accaduto in quale luogo? So che hai avuto una difficoltà per il passaporto, così, di tua figlia o tuo figlio. In primis sulla carta d'identità elettronica, dopo questa legge che ha spiegato Egle prima, sì? Nella carta d'identità si può mettere il nome di tutte e due mamme, prima non si poteva. Allora, nel comune di San Giovanni della Punta, al di là della volontà delle persone che dopo si sono mobilizzate, non sapevano come inserire il nome di tutte e due mamme in una carta d'identità, perché dice mamma, madre o padre. Allora non sapevano come forzare questo sistema, che era già una cosa facile da fare, è stata fatta da altre, ovviamente in altri comuni. Per questo io ho dovuto aspettare quasi 2 mesi e andare almeno 5 volte al comune a chiedere, a dire di velocizzare la situazione, eccetera, eccetera, eccetera. Poi col passaporto, io ho avuto il passaporto appena nati i bambini con il nome di tutte e due mamme. Quando ho dovuto rinnovarlo, che è una pratica normalissima perché io procedo attraverso internet e dopo vado direttamente a farlo, la signora che mi ha ricevuto la stessa cosa. Quando doveva scrivere nel computer non sapeva come mettere il nome di 2 femmine perché doveva forzare la parola padre, alla quale mi ha chiesto di ritornare. Io ho detto no signore, io non posso chiedere 10 giorni di permessi al lavoro, io lascio tutto fermato, lei parla col suo capo e domani ci sentiamo. All'indomani mi hanno chiamato e mi hanno detto scusate, abbiamo risolto, però nel momento le persone sono completamente disinformate di cosa fare con noi, come se noi non esistessimo. Ecco, parlavamo di questo, cioè come se foste invisibili, ma questo mi fa capire però che non è soltanto un discorso di chi lavora in questi uffici pubblici importantissimi per la vita di tutti noi, quindi di una mancanza di formazione. Credo di aver capito che se devi forzare diciamo il sistema, anche i sistemi di informatizzazione non sono aggiornati. È possibile, sì, Egle? Sta a monte, diciamo, il problema. Noi abbiamo avuto una situazione simile al comune, all'ufficio di Stato civile. Grandissimo impegno, riconosco e ringrazio l'impegno degli impiegati e le impiegate dell'ufficio di Stato civile, che hanno vissuto addirittura con noi una sorta di grande emozione. Io nel momento in cui ho ricevuto finalmente il documento, l'allineamento anagrafico, l'abbraccio, io lo voglio dire perché voglio sempre far capire quanto è importante sia il rapporto umano con
con alcune persone, sia quanto alcune persone siano già allineate mentalmente e quanto invece il sistema resti indietro, perché l'abbraccio della responsabile dell'ufficio di stato civile, una volta che ci ha consegnato finalmente l'allineamento anagrafico e finalmente il nome di mia moglie era sottopadre, però sottopadre, è stato un momento di emozione e di pianti comuni, quindi questo fa capire quanta volontà c'è e quanta poca formazione, non solo informazione, ma mettere subito in linea, dare la possibilità immediatamente di trattarci adesso così come tutti gli altri e le altre, cioè noi siamo esattamente come gli altri genitori, non ci possono trattare in maniera diversa dalla coppia di mamma e papà. Noi adesso abbiamo una sentenza della Corte Costituzionale che ci garantisce il trattamento equo. Quindi quando vai a sbrigare un documento di questo genere, che sia l'anagrafe, che sia il passaporto, dobbiamo essere trattati, non c'è difficoltà. E se vuoi aggiungo adesso l'evento più antipatico e assurdo che ci è capitato, andiamo per fare un libretto postale, ecco, entriamo nel tuo caso personale. Per aprire un libretto postale, quindi sai, uno dice pochi risparmi li voglio mettere a garanzia della bambina, io e mia moglie. No, non è possibile. La faccia dell'impiegata è stata imbarazzante, è imbarazzata, dice come faccio? Noi avevamo già la carta d'identità comunque con i nomi di entrambe le mamme, quindi siamo andate anche all'ufficio postale con un certo piglio sicuro, no? Tu dici ora è tutto a posto, l'abbiamo, finalmente le possiamo fare tutto, siamo serene. Invece un atto assolutamente discriminatorio che ha generato anche una sofferenza personale, perché dopo che tu hai lottato 10 anni per avere quella carta d'identità e poi arrivi in un posto, la presenti e quasi quasi ti dicono, addirittura hanno usato il termine abbiamo bisogno della patria potestà, quindi stiamo parlando dell'apoteosi di un termine che non si usa più. Quindi con tutte le scuse, perché poi noi abbiamo fatto il reclamo, con tutte le scuse del caso, con una lettera, una mail mandata da Banco Posta direttamente, si scusavano, la mattina dopo immediatamente ci viene fatta una telefonata dal direttore che si scusa, dice venite immediatamente, certo, a quel punto io ho detto scusatemi, ma io non intendo più, almeno in quell'ufficio postale, aprire un conto a mia figlia, perché dovevamo essere trattate esattamente nello stesso modo in cui viene, anche addirittura credo che un libretto postale si possa aprire non necessariamente essendo parenti, quindi figuriamoci perché lo abbiano negato a due che avevano una carta di identità. Allora io non sono in grado di risponderti sul libretto se si può aprire o non si può aprire, però certamente questo racconto e soprattutto le scuse successive fanno capire che c'è un cortocircuito, no? Un cortocircuito anche abbastanza grave se consideriamo che questa sentenza della Corte Costituzionale è, come dire, non è proprio di ieri mattina, no, già quindi maggio dovevano esserci già stati dei recepimenti nei sistemi, ma anche oggettivamente nella informazione da fare al personale che si occupa ovviamente della gestione di queste cose già da un po' di tempo. Quindi c'è già qualcosa che ci fa capire che forse una sentenza non basta. Allora, poi è stato tutto risolto da Maria, tutto a posto? È stato poi... Non la sentiamo. Risolto fortunatamente, ma io voglio insistere su questa situazione di non sentirsi, come dice lei, trattate come dovremmo essere trattate, come una famiglia. Cioè, avendo la documentazione, avendo tutto, noi sempre dobbiamo andare 5 volte, sempre dobbiamo andare dopo una scusa, quasi che dobbiamo ringraziare che si sono scusati, ce l'hanno fatto. E non dovrebbe essere così. Esatto. Allora io vorrei questo diritto, la gente deve essere informata per rispondere su questo diritto e non prendersi il tempo di informarsi su un diritto che mi appartiene.
Allora, io vorrei chiedere a entrambe, tra le altre cose, so che Egle, insomma, l'anno scorso è stata anche protagonista di un fatto estremamente increscioso, perché in una situazione, devo dire, di informazione bella, edificante, dove chiunque poteva avvicinarsi anche per sapere qualcosa in più, perché noi dobbiamo sapere tutto quello che accade, no? Dobbiamo cercare di capire anche il nostro mondo come procede a livello di diritti civili. No? Questo sicuramente non era un ambito riservato, il Pride o comunque la settimana dedicata all'informazione sul Pride. In quella situazione Egle l'anno scorso ha subito delle umiliazioni grandissime, ha subito un'aggressione, ha subito delle offese. Io dico però che questi devono essere considerati dei casi ovviamente isolatissimi, perché io immagino e sono convinta e voglio sperare che queste discriminazioni e queste umiliazioni che avete patito rispettivamente in ufficio postale, passaporti, carte d'identità eccetera, non corrispondono al sentore della gente, del sentiment della gente. Io vi chiedo di spiegarci se invece le persone, la gente comune non fa di queste discriminazioni o se purtroppo c'è ancora tanto da lavorare. Beh, sicuramente ci sono le persone che hanno delle difficoltà a pensare che famiglia non necessariamente sia una famiglia fatta da una mamma e da un papà o da un maschio e da una femmina, come capita spesso di sentire. Ci vuole un papà per forza o una mamma. Però molte altre, come ho prima detto, infatti rispetto anche all'ufficio di stato civile, molte altre sono avanti, cioè, solo che molti non sanno, perché quando gli altri non hanno questa privazione del diritto. Per le famiglie eterosessuali, genitoriali, sono tutti diritti acquisiti, nessuno si pone il problema, il dubbio che quella cosa possa essere difficile da realizzare. Quindi molti non ci pensano e per questo è necessaria anche l'informazione, per fare in modo che si sappia a quante difficoltà e a quante discriminazioni spesso veniamo sottoposte noi come famiglie omogenitoriali. No, anche perché, voglio dire, noi abbiamo molto spesso da adulti le spalle larghe e certamente voi nei vostri percorsi singoli avete veramente affrontato tante cose, no? Però dietro questo ricordiamoci che ci sono dei bambini, cioè non è che, voglio dire, stiamo parlando di personalità che si formano, stiamo parlando di bimbi che non devono assolutamente patire queste cose. Credo che il primo dolore per voi madri sia quello. Il fatto di passare tanto di quel tempo a dover combattere per ottenere queste cose che sono basilari, anziché passarlo su un divano a leggere una favola ai nostri figli o a disegnare con loro, oppure stare al parco o andare al cinema, cioè ognuno di noi, ogni mamma e ogni genitore, ogni papà di famiglie, delle famiglie omogenitoriali o comunque di famiglie arcobaleno, soprattutto nel nostro caso che facciamo attivismo, ha dovuto togliere tanto tempo a quello che poteva essere una vita assolutamente normale. Allora, fatemi grazie Egle, fatemi salutare perché finalmente la vedo collegata, sono molto contenta perché vedevo i minuti scorrere, ho detto mamma come facciamo? Allora, saluto Marilena Grassadonia, le dico tutte quelle che ho, allora, coordinatrice politiche LGBT+, per Roma Capitale e poi responsabile diritti e libertà per Sinistra Italiana VS. Buon pomeriggio, grazie davvero, abbiamo avuto qualche piccolo inconveniente tecnico, però spero che per diciamo il resto della trasmissione possa mantenersi questo collegamento. Marilena, solo per salutarci e poi andiamo un minuto in pubblicità. Grazie per essere qua, parliamo di diritti negati, adesso cercheremo di voltare pagina con lei per quello che significa o per quello che si può e si deve ancora fare. Torniamo tra un attimo.
E siamo tornati, io saluto e ringrazio Maria Trinidad Canon che ha dovuto lasciare per impegni il programma, e la ringrazio davvero di aver portato la sua testimonianza. Andiamo da Marilena Grassadoni. Allora Marilena, noi abbiamo parlato di diritti negati con due madri che hanno raccontato dei fatti incresciosi che sono legati a quella che abbiamo definito una sorta di cortocircuito, no? Che esiste tra l'emanazione di una sentenza come quella 68 del 2025, l'applicazione poi a livello pratico, no? Negli uffici, al comune, alla posta, nelle banche, insomma tutto ciò che poi può determinare, ha determinato umiliazione, sofferenza, senso di frustrazione per diritti appunto negati. Dunque una sentenza della Corte Costituzionale non basta evidentemente, servono dei passi in più, servono degli interventi probabilmente legislativi per colmare una serie di falle. È così? Ma assolutamente sì, lo avete detto benissimo raccontando delle storie vere, perché poi la mancanza di diritti, come hanno detto bene sia Egle che Maria Trinidad, si traduce in una, in un calpestare la dignità di cittadini e cittadine che dovrebbero avere la possibilità di aver riconosciuti i propri diritti come tutti i cittadini e le cittadine del nostro paese, indipendentemente dal proprio orientamento sessuale o la propria famiglia affettiva. Il problema è questo, il problema è a monte. Mancano delle leggi che chiariscono una volta per tutte che non è né l'orientamento sessuale né l'identità di genere a fare di genitori dei buoni genitori, o meglio, a fare in modo che le persone, le madri e i padri che decidono di mettere al mondo dei figli se ne possano assumere la responsabilità genitoriale. Guardate, tutto quello di cui abbiamo parlato e che manca ovviamente a livello legislativo è un qualcosa che dice che i genitori possano essere inchiodati ai loro doveri genitoriali. Io provo a girarla, nella narrazione, perché si tratta sì di diritti dei bambini, ma si tratta soprattutto del fatto che noi genitori vogliamo assumerci dei doveri nei confronti dei figli e delle figlie con cui non abbiamo un legame biologico, che non abbiamo partorito. E in questo si parla sia nel caso di due papà, sia nel caso di due mamme. Il Parlamento della nostra Repubblica purtroppo da molto tempo è sordo a tutto questo. Questo governo sicuramente non è un governo che sta lavorando a fianco delle famiglie omogenitoriali, ma anche nel passato lo dobbiamo dire, perché io credo che l'autocritica sia il sale della democrazia e anche il sale di una presa di coscienza e di responsabilità futura. È necessario avere delle leggi che decidano veramente di tutelare fino in fondo le famiglie omogenitoriali nel loro nucleo, nella loro formazione, e che non diano nessun tipo di spazio a disinformazione, ad equivoci, perché quello di cui avete oggi raccontato è reale. Cioè la disinformazione che purtroppo esiste ancora negli uffici pubblici che non hanno recepito fino in fondo queste sentenze, sono cose purtroppo reali con cui mi scontro anch'io ogni giorno. Marilena, chiedo scusa, Marilena, nel nostro discorso, non so se è riuscita appunto a cogliere, a sentirci, mi sembra di aver capito che sì, che ha sentito buona parte. Io dicevo, secondo il racconto di una delle nostre ospiti, la percezione è che anche i sistemi di informatizzazione, cioè i sistemi informatici non siano stati aggiornati, e questo, se mi permette, è molto grave, perché se io devo fare una forzatura su un programma per indicare padre e non ma la cosa, quindi c'è qualcosa che non va. C'è sicuramente qualcosa che non va, ma perché la difficoltà, il problema sta, ripeto, a monte. Una sentenza della Corte Costituzionale che dichiara che due madri devono e possono assumersi la responsabilità genitoriale fin dal primo istante di nascita dei loro figli e delle loro figlie, a questo non ha corrisposto una circolare operativa da parte del Ministero degli Interni. Non c'è stata nessuna circolare agli uffici, e quindi ogni ufficio pubblico, ogni comune si sta attrezzando al meglio che può, con sicuramente delle difficoltà e delle falle da coprire e da sistemare, per far attuare queste sentenze.
insomma, dal racconto che finora è stato fatto è chiaro che i diritti che oggi le famiglie omogenitoriali riescono a portarsi a casa sono diritti sudati dalla perseveranza, dalla testardaggine, dal forte senso di responsabilità di famiglie che hanno deciso nei tribunali di far valere i loro diritti. E quindi la fatica che in questi 20 anni le famiglie arcobaleno hanno fatto si è finalmente arrivato con delle sentenze che nell'ultimo grado di giudizio in Cassazione hanno dato ragione a queste battaglie, ma di contro non esistono delle leggi che in qualche modo rendano tutto questo non solo operativo, ma uniforme su tutto il territorio nazionale, perché ancora una volta bisogna essere fortunate a vivere in una città piuttosto che in un'altra. Ecco, questo ma continua infatti, ad essere così. Infatti, vado subito a quello che mi anticipa un po' in quello che erano i miei intenti, anche perché leggere coordinatrice politiche LGBT+ per Roma Capitale con un mandato attribuito direttamente dal sindaco, giusto? Dal sindaco, esatto, di Roma. Potrebbe voler dire una attenzione importante e particolare, questa figura che fa da collante, che fa anche, come dire, da recettore di tutti quelli che possono essere i problemi in una città, insomma, come Roma, può essere indicatore del fatto che in alcune città ci può essere un'attenzione e in altre no. Quindi è vero che nel territorio ci possono essere anche delle differenze. Guardi, quando siamo di fronte a una situazione legislativa carente e quando siamo di fronte a un governo nazionale che non è amico della comunità LGBTQIA+, e questo non sono io a dirlo, ma lo dicono i giornali, basta aprire e leggere qualunque iniziativa purtroppo viene fatta, a partire dal decreto del ministro Salvini, perché è lui che nel 2019 fa un decreto per eliminare la parola genitore dalle carte di identità e per inserire madre e padre, quindi la cosa nasce da un posizionamento politico ben preciso. E allora quando ci troviamo di fronte a una situazione politica di questo tipo è ovvio ed è assolutamente, diciamo, non solo lampante, ma anche per fortuna individuato in molte città, il fatto che nelle città le amministrazioni locali possano fare la differenza. Quindi una presa di responsabilità, nel caso nostro da parte del sindaco Gualtieri del Comune di Roma, nel voler istituire una figura di coordinamento su queste politiche proprio per la comunità LGBTQIA+, vuol dire una presa di responsabilità istituzionale della questione. Quindi oggi la presa di responsabilità deve essere collettiva, istituzioni, buona politica e realtà associative che continuano a fare il lavoro prezioso. Allora, noi purtroppo il tempo l'abbiamo terminato, mi dispiace molto perché mi sarebbe piaciuto poter andare un po' oltre. Mi promette un nuovo intervento, Marilena? Ma assolutamente sì, io vi ringrazio per lo spazio e mi spiace per le difficoltà di collegamento. Può capitare, abbiamo raccontato delle storie molto importanti, molto intense. Tra l'altro Egle mi diceva al telefono, lo racconto, in fondo con quello che è accaduto a lei, alla moglie, si rischiava di vanificare quanto comunque era stato fatto dal comune della città di Catania, no? Si rischiava di non dare valore e peso a quel documento di identità. Esatto. Quindi ecco, da una parte il comune che comunque aveva fatto ciò che doveva, dall'altra un ente appunto come Poste Italiane, possiamo dirlo, che poi ha fatto ammenda, però è chiaro che insomma la difficoltà di quel momento forse non la ripaga nessuno. Marilena, grazie davvero, è stato un piacere. Grazie mille. Ci ritroveremo per altri argomenti, per altri, magari per approfondire anche queste tematiche. Non abbiamo potuto parlare della condizione dei padri e quella è, mi sembra, insomma, un percorso irto di grandi difficoltà. Facciamo in bocca al lupo grande, però a Egle Doria attrice. Marilena si unisce a me, tra l'altro raggiungerà Roma tra pochissimo. Veniamo a Roma proprio la settimana prossima. Hanno già previsto. Hanno prenotato insomma per questo pomo della discordia che porterà appunto a Roma, ma con forte di un spettacolo difficile, complesso emotivamente e anche fisicamente, come Io sono scintilla, nel quale appunto Egle Doria ha dato prova di quello che è come attrice, ma anche come essere umano. Grazie a tutti per averci seguito, grazie a Egle. Il nostro Sicilia 24 Focus tornerà puntuale nello spazio di martedì.